Si è spento amorevolmente assistito dai familiari Marco Chiarello, 47 anni, noto a Caltanissetta per l'impegno nei servizi tecnici di spettacoli ed eventi teatrali al Margherita e non solo. Svolgeva con passione il suo lavoro e amava la città come altri giovani che hanno preferito rimanere da queste parti inseguendo un sogno, quello di affermarsi in un settore difficile. Marco Chiarello era conosciuto e apprezzato da quanti avevano avuto modo di condividere con lui quelle soddisfazioni professionali di cui andava fiero, frutto di sacrificio, di professionalità ma soprattutto di grande disponibilità. I funerali si terranno domani martedì 9 alle ore 15.30 nella Chiesa Sacro Cuore.